Ragazzi, se vinciamo questa, andiamo in finale! In finale! Non sottovalutate l'avversario! Mai, mai, mai! Ma ci sono ancora un po' di ritorno, l'animal raggiando. Sennò vi faremo diventare carne per salsicce. Hai visto come sono volati via? Sono agli effetti speciali! Sono velocissimi! Dai, da volare! Non ci cercano! Andiamoci da fuori! Guarda! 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 Corruta! No! Non acchiappala! Oh oh! Intenta! Isma! Niente! Nada di nada! Sissi! Sfiga oggi, eh! Ti dice male! Mi chiameremo sono a Sinesca! Sì, sei il numero uno! Sì, go! Go! Grande campione! Situazione! Siamo forti, situazione! Sì, sì! Sì, sì! Grande! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì!